Pronti partenza via Aiuto, aiuto, è scappato il leone E vedere di nascosto l'effetto che fa Vengo anch'io, no, tu no Vengo Scusate, o mani o bocca Allora adesso ci organizziamo Bisogna essere organizzati Cioè io continuo a vedere gente, concerti Tutti perfetti all'unisono Cioè siamo in Svizzera qui Non possiamo essere disorganizzati, abborracciati Allora Tre domande Uguali Tre risposte uguali Una domanda leggermente diversa Con la risposta leggermente diversa Già che abbiamo la Chi succede qua dentro? Ok Già che abbiamo la possibilità di avere Il trino La ripartizione tripartitica La utilizziamo Quindi Prima domanda Vengo anch'io Sinistra, estrema, sinistra E Insomma Ex Democrazia popolare Come si chiama? Insomma Sovversivi No, tu no Centro, estremo, centro Coesione, liberazione, comunione Vengo anch'io, no, tu no Destra, estrema, destra Con alcuni seggi mancanti Non si capisce perché Hanno abbandonato l'aula Vengo anch'io, no, tu no Attenzione Ultima domanda Ma perché la fucilata Quelli del loggione Che vengono considerati Sempre male Ve lo dico Una volta si diceva No, il loggione è quell'intenditore No, l'intenditore sta a 100 km Non vede niente Insomma, va bene Quindi, ma perché Perché no Pronti? Prova per la stampa E per la televisione E la Digos Pronti? Vengo anch'io? No, no Ex 40% Proprio Non va bene Signore e signori Non siete Non siete Non c'è intensità Peggio per voi Centro, estremo, centro Vengo anch'io? No, no Visto? Avete voluto perdere le elezioni? Ecco Questo è il motivo Sorpresa Si stanno No Il seggio è sempre mancante Qualcuno si sta sedendo Pronti? Dovrebbe essere La solita vecchia sorpresa Vengo anch'io? No, no Io ve l'ho detto E già la seconda volta Mi raccomando Pronti? Ma perché? Perché no Perfetti Con musica Dai! Si potrebbe andare tutti quanti Ora che è primavera Vengo anch'io No, tu no Con la bella Sottobraccio A parlare d'amore E scoprire Che va sempre A finire Che piove E vedere Di nascosto L'effetto che fa Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? No, tu no Ma perché? No, tu no Si potrebbe poi sperare Tutti in un mondo migliore Vengo anch'io? No, tu no Dove ognuno Sia già pronto A tagliarti una mano Un bel mondo Sol con l'odio Ma senza l'amore E vedere Di nascosto L'effetto che fa Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? No, tu no Ma perché? Perché io? Potrei andare avanti Tutta la notte Si potrebbe andare Tutti quanti Al tuo funerale Vengo anch'io? No, tu no Per vedere Se la gente Poi piange davvero E capire Che per tutto Una cosa normale E vedere di nascosto L'effetto che fa Vengo anch'io? Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? No, tu no Vengo anch'io? Ma perché? No, tu no Vengo anch'io? Vengo anch'io? Ma insomma abbiamo provato È da tutta la sera Che proviamo Vengo anch'io! Vengo anch'io! Ma perché? Vengo anch'io! Ma perché? Che è? Che è vero!